38, quando si regala è per sempre l'oculo fa coppia con Romeo, alfa non aspetta però avanzano tre caselle alfetta 10 romano, e 10 romano è totti però è una casella sola lo scrivo piccolino cistero si indossa delle belle occasioni preservative ha scritto le mie prigioni in caporona una vecchia tromba beata lei se escono piangete e morroi è l'ultimo a sentire la pioggia Brunetta non può avere la testa tra le nuvole nano il mitico c'è posta per te un famoso zola Gorgon l'arcuri attrice no ah questo è facile è passato di patate patatai la ripete il bocciato bestie se lo fa Batman Robin io ce lo vedo di notte su un po' mantello no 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 e non è quello che è che scusa andiamo avanti tenere in serbo e vabbè tenere in serbo io manco solo inglese figuriamoci il serbo vabbè andiamo avanti la figlia di Bush Buscetta stende il bucato Overdose fa coppia con Rick Chione si schiaccia in poltrona Chihuahua la mazza dello spettacolo Rocco Siffredi è una logistana è troppo lungo Siffredi è lungo anche sulle parole crociate vabbè faccio un trattino vado a capo e di visita posti meravigliosi ginecologo ecco poi ripetendo la paziente se è Rita Levi di Montalcini sono giocato al sesore contiene il fuoco sacro mutanda battono con il freddo trans siberiani ha due suocere sfigato finisce quando muori mutuo più forte di Golia Fisherman trattamento di fine rapporto 50 euro l'ultima ne ho ferito il quadro è famoso quello di Troia figlio è il freddo che è il freddo che è il freddo